Continuando il video, scusate ma non mi piace questo, quali sono i miei genitori. Raga, non mi piace, mi devo lavare le mani un attimo. Ho preso il fazzoletto per pulirmi le mani, perché questo qui non mi piace molto, è liquido e così. Poi questo è slime, è slime. No, per me non è così. Si strappa soltanto. Ora, per prendere proprio diverso, prendiamo questo, lo slime, lo togliamo, vediamo se questo pezzo prende un pezzettino da qui e basta, vediamo se si attacca. E non si attacca, questo fa schifo. Ora devo mettere in questa scatola, guardate raga, l'ho messo in questa scatola, con questo lo modello insieme a questo e non si attacca, questo bello non si attacca, lo togliamo perché probabilmente questo puzza, invece questo adorano. Ora voglio provare a fare una bella cosa. Allora, questo non mi serve, lo mettiamo via. Prendiamo un poco di questo, che già è poco. Un pezzo. Prendiamo il pezzo, lo rimettiamo dentro perché non ci serve più, mettiamo via e prendiamo questo, un pezzetto. Troppo questo, vediamo se si mischia. C'è tipo, come dire, la ambasciata americana aprirà a Gerusalemme il 2019, lo ha detto il vicepresidente degli Stati Uniti Mike Pence in visita in Israele. non scoppietta perché questo è molto gelido rispetto a quello, perché mettiamo quello e qua tipo una trappola che non si toglie più quello viola, ed è molto bello. Chiedeva ai palestinesi di tornare al tavolo delle trattative, abbandonate dopo lo scorso 6 dicembre, il giorno della decisione di Donald Trump di riconoscere la città santa come capitale dello Stato israeliano. Bruxelles ha dato a Muhammad di incontrare i ministri degli esteri dell'Unione Europea per chiedere il riconoscimento dello Stato della Ok, è Palestina. finito il video, però vi voglio dire una cosa ragazzi, io avevo detto che vi volevo dire una cosa, quindi ho deciso che ve la dico ora velocemente. Allora, sabato è il mio compleanno e vado in una pizzeria con una canzoncina, però io non so se fare un daily vlog oppure non lo faccio perché stanno tutti i miei cugini e con tutta quella confusione il daily vlog non si può fare perché là hanno detto che non si può fare confusione, però questo è più bello. Ok ragazzi, questo era il video, avevo detto che sarà